io ho un messo di 10 in bicicletta la persona 50 anni bellichetta e uscite una pallavata mesce 2,5 2,5 si lo brucia dove brucia lo viene in bicicletta le ho fatto due la sega il bambino la per quando ci vieneap il bambino e qui aspetta a Faladolo è qui il bambino al bar e no ora poi E poi te lo mando, ti do l'originale, per forza. E poi te lo mando, ti do l'originale, ti do l'originale. Ottone proprio, ma qui c'è roba che l'ha portata. Come, l'ho fatta ordinare. C'è anche la ritacca. No, aspetta, forza, vieni a vedere. Ma dov'è proprio lì? Ma è ghiaccio, è capace di ghiacciare anche lui. Ma la susina vuoi? Questo è meno freddo. Fai un discorso serio all'umanità. Lascia un segno a lei. Ma racconta. Ma fa e tutto ciò non vada per tutto. Ma racconta. Io no. Racconta almeno quello che stiamo facendo. Racconta almeno quello che stiamo facendo. 0,5. Al Mesh li riesci, questo si sa, è una cosa purale. 0,5. Al Mesh li riesci. Fatti una domanda, fatti una domanda. Che devo... Fatti una domanda. Questo mi si porta via. La rostriccela la può mettere sul... Quindi stasera è tutto ok? Eh, eh. Zocchè, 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 zocchettine. Dettacchè, zocchè, zocchè, zocchè. Sì, vieni a me per io. Dettacchè. Queste cosa sono? Forchette. Qui ci sono le forchettine, va. Zocchè, zocchè! Zocchè! Via! Ma questo ecco. Aspetta eh. Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Bicchieri, bicchieri Oh, benissimo Via, bicchieri Devi soffiarci le candeline Oh, mamma mia Oh, allora Il desiderio del cinquantenne Sono emozionante Poi mi fa paura, sembra quella di l'ovulio Devo ordine Un salto ora, devi andare Oh, oh Anche cinque Portata Portata Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Siconetta, sganzo Patrizio, punta là per piacere Punta su, punta là E c'è sempre C'è la bambina C'è la bambina C'è la bambina Se tu lo scusi così parte, sta attento Come? Si, io che il mio amore C'è la bambina Quella era caldissima C'è la bambina C'è la bomba a mano Allora Fallo zoom So, caduta Sì Oda, che è due esplodere E sta rinompe un po' di oggi Vai a Sì, io che non c'è la bambina Non c'è la bambina Non c'è la bambina Mi chiamo, io che non c'è la bambina Non c'è la bambina Guarda, che non c'è la bambina Guarda, che non c'è la bambina Grazie, ma che non miglia Quanti ci metti? Novi di Vai allora Grazie Calma, calma La tua emozione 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 Ah! Grazie No, sciacolo No, sciacolo La sciacolo Oh! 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 Vai, vai Vai, vai Vai, vai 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 Grazie. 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 Grazie.